Ragazzi, una considerazione. Ci sono alcuni miei iscritti, fra cui il mitico Stefano, ciao Stefano, intanto ti saluto, che mi chiedono di fare dei video proprio in cui si vede la visuale in FPV, praticamente con gli occhiali e tutto il setup completo. Ora, io devo precisare una cosa, io non sono un pilota esperto in FPV, lo farò senz'altro, però il mio volo sarà abbastanza tranquillo, anche perché il controller che uso io, il Motion, non permette di fare tutte le scarvoltate che fanno i droni seri, ecco, e anche i piloti seri. Quindi il video verrà sì presto, spero, e vedrete quello che io riesco a fare, quello che sono capace di fare da principiante e da neofita. E vi accontenterete di quello, anche solo per curiosità di vedere cosa si vede attraverso gli occhiali. Ciao!